Questo è Giovanni Verga, un ragazzo apparentemente comune, vero? Ma ciò che forse non sapete è che diventerà uno dei più grandi filosofi e scrittori italiani della seconda metà dell'Ottocento. Oggi vi racconteremo la storia di questo personaggio straordinario. Giovanni Verga nasce il 2 settembre 1840 a Catania, che si trova in Sicilia, da una famiglia nobile, liberale e antiborbonica. Si dedicò al lavoro letterario e al giornalismo politico senza prima finire gli studi. Così si iscrisse alla facoltà di legge a Catania nel 1958, ma presto la abbandona per dedicarsi alla letteratura. Questa decisione segnala il suo percorso come scrittore e filosofo, poiché si allontana alla tradizione di autori con una profonda cultura umanistica e comincia ad interessarsi agli scritti di autori francesi che al momento avevano grande popolarità. Nel 1860, allo sbarco dei Garibaldini, si arruola nella Guardia Nazionale in favore dell'unità d'Italia. Questo coincise con le sue prime opere letterarie, caratterizzate da un forte idealismo patriottico e dei valori risorgimentali, come si vede nell'Amore Patria o I Carbonari della Montagna. Poi nel 1869 si trasferisce a Firenze, allora capitale d'Italia, dove frequenta i salotti intellettuali e la vita mondana. In questi anni Verga si concentra a scrivere narrazioni di vicende private, segnate la passione amorosa e un forte risalto nella vita emozionale dei personaggi. Si destacano così romanzi come Una peccatrice, un romanzo autobiografico che narra la storia di un intellettuale borghese siciliano, che arriva al successo e alla ricchezza, ma vedendo l'amore per la donna sognata e adorata, negato si suicida. O come la storia di una campiera, un romanzo di notevole successo dove si narra la storia di un amore impossibile e di una monacazione forzata. Le opere appartenenti a quest'epoca costituiscono il ciclo mondano, dove si vede certo indirizzo verso una critica alla società moderna, derivato dall'influenza della scapigliatura. A questo romanzo seguono romanzi che analizzano le passioni mondane, Eros, che narra la storia di un giovane aristocratico corrotto dalla società, e Tire Reale, che narra la storia di un giovane innamorato di una donna divoratrice di uomini, e la sua successiva redenzione segnata dal ritorno in famiglia. Anche se sono definiti come realisti per la loro capacità di scandagliare le piaghe sociali e psicologiche, in realtà ci troviamo in fronte a romanzi con radici nel tardo romanticismo, dove Verga ci porta in ambienti aristocratici o nella bohema artistica dove i personaggi sono travolti da passioni complicate e violenti. E tutto raccontato e presente in linguaggio enfatico ed emotivo. Nel 1872 si trasferisce a Milano, dove resterà per 20 anni, un grande centro culturale più vivo della penisola, dove conoscerà Capuana e si farà amico di lui. Conoscerà il naturalismo francese e entrerà in contatto con autori appartenenti alla scapigliatura. Ma cos'è la scapigliatura? Per chiarire un po', la scapigliatura fu un movimento culturale, filosofico e letterario, composto maggiormente da giovani borghesi, che erano ribelli, che vivevano una vita anticonvenzionale e disordinata contro la società, rifiutando la tradizione dei beni materiali e delle regole. Possiamo dire che erano dei marginati dell'epoca, come dei hippie. In questo periodo, dove lui resta a Milano, gli scritti di Verga si caratterizzano per l'intensa attenzione per l'ambientazione dei romanzi e per la descrizione delle dinamiche sociali, da cui nascono le vicende narrate sempre prevalentemente sentimentali. Poi, nel
1874 comincia a svolgersi verso il verismo con la composizione della novella Neda, dove Verga si allontana dai temi patriottici e mondani e si avvolge verso i temi contadini e popolari. Ma questo accade da un giorno all'altro? Certamente no. Questo processo comunque è descritto non come qualcosa che accade di una notte all'altra, ma come un processo di maturazione ideologico e culturale, esacerbato dall'allontanamento della Sicilia e il sodalizio intellettuale con Capuana. Così si comincia a parlare di un Giovanni Verga prima della sua conversione e un altro Giovanni Verga dopo la sua conversione, dove si può evidenziare sostanzialmente nel secondo un costante sviluppo delle tecniche narrative. Verga, in questo secondo periodo della sua produzione scritta, si rivolge alla descrizione del mondo rurale siciliano e, come in Rosso Malpelo, l'autore cerca di descrivere le vicende dell'emarginazione sociale. Appunto, questo nuovo stile si caratterizzò per l'oggettività e l'impersonalità di Verga rispetto ai personaggi e le sue vicende, rifiutando di lasciare intravedere le sue opinioni rispetto al tema. Così come lui dichiara l'opera sembrerà essersi fatta a sé. Così Verga, che riceve l'influenza dello scrittore Emilio Zola, trasforma l'attività narrativa a un potente strumento di osservazione della realtà, cercando di superare lo sperimentalismo naturalista, caratterizzato da una rigorosa osservazione, portando la letteratura oltre il puro documento, con un'indiretta funzione di denuncia. Ma se Verga era siciliano e ritratta le particolarità della Sicilia, ovviamente ha scritto le sue opere nel dialetto siciliano, no? Vive a un potente strumento di osservazione della realtà, cercando di superare lo sperimentalismo naturalista, caratterizzato da una rigorosa osservazione, portando la letteratura oltre il puro documento, con un'indiretta funzione di denuncia. Ma se Verga era siciliano e ritratta le particolarità della Sicilia, ovviamente ha scritto le sue opere nel dialetto siciliano, no? Sbagliato. Verga si assicura che non solo il pubblico siciliano possa capire i suoi scritti, ma tutto il pubblico nazionale, anche se aderisce qualche parola siciliana come citazioni. Nel 1878 si può parlare della vera e propria conversione al verismo, con la pubblicazione di Rosso Malpelo. Nel 1881 pubblica Il Malavoglia e nel 1889 pubblicò Mastro Don Gesualdo. A Milano si alterna il ritorno in Sicilia, dove torna a vivere definitivamente a partire dal 1890, dove vive nei suoi possedimenti e si allontana sempre di più dalla scrittura, e le sue posizioni politiche si fanno sempre di più chiuse e conservatrici. Nel 1920 viene anche nominato dal re Vittorio Emanuele III senatore a vita e infine muore nel 1922 a Catania da un'emorragia intracranica. L'ideologia di Giovanni Verga si riflette nelle sue opere come una forte concezione deterministica nella realtà. Secondo il periodo storico Moment, la mente milieu e l'eredità biologica race. Verga ebbe così una visione materialistica dell'esistenza. Nella sua visione del mondo non c'è nessuna illusione né consolazione e ha un atteggiamento contraddittorio rispetto al progresso. Da un lato lo condivide e dall'altro lo chiama una macchina mostruosa che distrugge i deboli, i fianchi e i vinti. Il progresso comunque, anche se viene esaltato, nasconde tragedie individuali e sconfitte collettive. Così è che Verga comincia, ma non finisce, un ambizioso progetto, a dare vita a 5 romanzi intitolati I Vinti, dove si rende possibile studiare sui singoli e sulle comunità agli effetti del progresso. È in queste opere dove si stacca il suo grande ideale, che è l'ideale dell'ostrica. Questo ideale dice che come l'ostrica che si è staccata dallo scoglio nel quale abita muore, l'uomo se rinuncia al proprio scoglio o se le proprie radici per star meglio, per progredire, non farà altro che fallire, diventerà un vinto invece di un vincitore. 3 esempi perfetti per capire questo saranno I Malavoglia. I Malavoglia è un romanzo, il più famoso di Verga, che racconta la storia di una famiglia di pescatori, i Toscano.
soprannominati Malavolia, che vivono a Citrezza. Sono poveri ma molto umili e onesti. Un giorno decidono di comprare un carico di lupini per guadagnare di più. Questo è il loro tentativo di salire, cioè migliorare la loro posizione sociale. Ma a quel momento cominciano le disgrazie. Il padre, padron Tony, muore in mare. La famiglia perde la casa, Tony finisce in prigione e la famiglia si disgrega. Alla fine, solo Alessi cerca di ricostruire tutto, mentre Tony, che voleva una vita diversa, capisce che non appartiene più a quel mondo e se ne va dicendo: non sono più dei vostri. Questo romanzo mostra perfettamente l'ideale dell'ostrica. Chi cerca di staccarsi dal suo scoglio, cioè dalle sue radici, viene punito dalla vita. Meglio restare dove si è, anche se si soffre, che cercare un destino diverso. Un altro esempio è Rosso Malpelo. È una novella che parla di un ragazzo con i capelli rossi, un segno che per la gente è già qualcosa di cattivo. Lavora in una cava di sabbia in condizioni terribili, dove viene picchiato, umiliato e trattato male da tutti. Suo padre muore in un incidente sul lavoro e da quel momento Rosso Malpelo diventa ancora più solo e arrabbiato. Alla fine sparisce misteriosamente nella cava. Questa storia è un esempio fortissimo di emarginazione sociale. Rosso Malpelo nasce povero, viene giudicato per il suo aspetto e non ha nessuna possibilità di migliorare la sua vita. Verga qui non commenta, ma ci mostra la dura realtà dei più deboli, lasciando parlare i fatti. L'ultimo esempio è La roba, una novella che parla di Mazzarò, un contadino povero che riesce con il tempo a diventare ricchissimo. Compra terreni, animali e case. Diventa padrone di tutto. Ma non è felice. Lui pensa solo alle sue robe, cioè alle sue proprietà. Alla fine, quando capisce che sta per morire e non potrà portarsi via nulla, prende il suo bastone e comincia a colpire tutto gridando: «Roba mia! Vieni con me!». Questa novella ci fa riflettere su quanto il materialismo e il desiderio di possesso può distruggere l'uomo. Anche se Mazzarò ha tutto, alla fine è solo un disperato. Il progresso economico non lo salva. In conclusione, come vediamo in queste tre opere, Verga crede che l'uomo non possa cambiare il suo destino. Chi prova a salire, a cambiare vita o a uscire dal proprio ambiente viene punito. Questa è la sua visione del mondo, realista e senza illusioni, basata su una società dura dove vincono solo i forti. Il suo ideale dell'ostrica ci dice proprio questo: come l'ostrica muore se viene staccata dallo scoglio, anche l'uomo perde se si allontana dalle sue radici. E adesso, vi sembra ancora un semplice ragazzo siciliano? Ve l'avevo detto, Giovanni Verga è stato davvero un personaggio importante.